Oggi pomeriggio a Palazzo della Cultura a Catania si è svolto la sesta edizione dell'incontro dell'Osservatorio numero 10 per la prevenzione della dispersione scolastica. Hanno partecipato le scuole dell'Osservatorio, i ragazzi, i professori, i docenti e i presidi, manifestando concretamente le attività poste in campo e i risultati raggiunti nella lotta alla dispersione scolastica. È anche stato presente il sistema formativo integrato, cioè il terzo settore, gli organi istituzionali, i quali sostengono ogni giorno il lavoro della scuola. Continuiamo lungo questo cammino e durante l'incontro è stata anche ricordata la figura di Rosario Livatino, una testimonianza di grande impegno, di grande coraggio nella lotta contro l'illegalità e le ingiustizie.